Londra, una sera qualunque dell'anno, tranne il sabato, la domenica e le feste comandate. Ore 17:30. Il giorno è già finito, se si intende per giorno quella via Crucis che avanza ininterrotta dalle 8 del mattino al pomeriggio inoltrato, tranne la mezz'ora del boccone spinto giù col bicchiere di latte e i 10 minuti della tazza di tè sulla scrivania dell'ufficio. C'è ancora la luce nel cielo, ma in realtà quest'ora già appartiene alla notte. E non soltanto in questa città, ma in ogni città del mondo, dovunque una folla come questa, reduce da una realtà quotidiana che ieri sapeva uguale a oggi e che oggi sa identica a domani, comincia a prepararsi alla sua razione di fantasia, la fantasia della notte. L'esercito delle mezze maniche, dopo l'ultima raffica delle macchine da scrivere, dopo l'ultimo crepitio delle calcolatrici, dopo l'ultimo bombardamento dei timbri a secco sulla carta bollata, discende ora in frettoloso disordine le valli di quel calvario che stamattina aveva risalito con assai poco orgogliosa sicurezza. Caduto il regno della noia, tramontata la dittatura dell'ordine, finita la tirannide del dovere, il mondo si perde nel largo orizzonte del caso e dell'anarchia. Fra poco tutto sarà possibile. La sorpresa, il miracolo, il grande incontro, la grande avventura. Comincia da qui una notte eccezionale, la notte che riunisce in una tutte le notti del mondo. Fuggendo dinanzi al tramonto e indugiando ai limiti dell'alba, continente per continente, comincia da qui il nostro itinerario notturno. Europa, America, Asia. La notte è infinita, basta saperci correre dentro. Domani a Honolulu sarà stanotte, dopodomani a Hong Kong sarà domani sera e avremo ancora davanti a noi la notte di domani l'altro. Se siete già in ansia per arrivare in tempo agli appuntamenti di domani, tranquillizzatevi. Seguiteci pure in questa lunga vacanza notturna intorno al mondo. Il tempo non passa quando si viaggia alla velocità della luce. Questo lo assicura Einstein. Ma il tempo non passa neanche quando si viaggia alla velocità delle tenebre. Questo ve lo assicuriamo noi. Tutti pronti allora? Bene, si parte. Lido di Parigi, il più celebre cabaret del mondo, ed il balletto è quello delle sue Blue Bell. Paris, c'est de l'amour. Oui, Paris, c'est le champagne.
Abbiamo scelto il Lido di Parigi come luogo di convegno per il nostro itinerario. Ma il viaggio vero e proprio comincia da qui, dai Campi Elisi, e prosegue verso le 100 promesse di Place Pigalle. Ecco qua Féline. La negretta ha già iniziato il suo giro sulla vespa del fidanzato. Come ogni sera si è alzato un'ora fa, si è vestita in fretta e già deve correre a spogliarsi, ma con molta più calma di quando si è vestita, per poi rivestirsi in fretta, ma molto più in fretta di quando si è spogliata. Come ogni sera ha 5 appuntamenti. Deve correre se vuole avere il tempo di spogliarsi lentamente 5 volte per conservare quella corona di regina dello striptease che a soli 18 anni Parigi unanime le ha offerto. Danese dalla notte lunga come una fiaba di Andersen, ha la sua oasi di luce, il Tivoli Garden, lo scintillante teatro all'aperto dove si incontrano emozioni forse più provinciali, ma certo non meno intense. Sulla sua arena, gli eroi della notte si esibiscono con l'inconsapevole perduta modestia degli antichi artigiani.
qui che abbiamo incontrato il famoso Marco, giocoliere di antica stirpe, che rischia ogni sera la vita offrendo la gola alla punta di una spada. Uno scarto di un decimo di millimetro, un breve fremito delle labbra, e l'assurdo equilibrio delle punte si spezza. Suo padre morì così, in questo luogo. Notte di Blackpool, nella contea di Lancashire, sul mare d'Irlanda. Meta preferita in ogni stagione della borghesia di Manchester, di Liverpool, di Bolton, di Blackburn, che ama trascorrere qui quei larghi weekend nonostante i quali il mondo continua a considerare gli inglesi popolo di lavoratori. Verso questo festival delle lampadine, verso questo Luna Park permanente che mai si spoglia delle sue collane di luce, incontra questi tramvai che non conoscono lo sciopero dei tranvieri. Ogni venerdì sera si riversano a frotta gli inglesi, fuggiti il giovedì dalle fumose città dell'interno per trascorrere qui il sabato e la domenica e ripartire il lunedì, non ancora del tutto ristabiliti dalle estenuanti fatiche del martedì e del mercoledì trascorsi in ufficio. Qui non è indispensabile scegliere il programma, basta uscire dall'albergo e infilarsi a casa in un teatro. Guardate, è il cinese George Lee, l'unico acrobata della terra che sappia eseguire questo incredibile esercizio. Numero scelto a caso, quello dei Merkis, composto di un padre, di un figlio e di un allievo ancora in rodaggio. Il padre, quello più alto e più anziano, ha venduto l'anno scorso lo scheletro all'Università di Howard per $20,000, circa 12 milioni di lire. Prima di dire che gliel'hanno pagato troppo, aspettate la fine del numero. Oh,
Siamo ad Amburgo, la seconda città della Germania per grandezza e per fantasia. Anzi, c'è perfino chi assicura che Amburgo è una città più gaia, spregiudicata e viva della stessa Parigi. Del resto ce lo insegna anche la storia. Pensate per esempio che appena 300 anni fa, quando in tutta la Germania era proibito, pena il taglio della testa, far recitare le donne nei teatri e a far la parte di Cleopatra o di Desdemona, erano sempre uomini in vesti femminili, fu proprio Amburgo a portare le donne sul palcoscenico, alla faccia dei puritani. Certi che se non era per la spregiudicata Amburgo, stasera non saremmo qui a goderci lo spettacolo di Ricky René, questa donna meravigliosa, celebre per la sua somiglianza a Kim Novak. More? Ok. Rivolgiamo dunque il nostro grazie a questa coraggiosa città che fu la prima a portare le donne sul palcoscenico. Se non era per lei, al posto di questa deliziosa ragazza, pensate stasera che bugeratura. E ora i celebri Fraternity Brothers ci offrono Carina, una Carina autentica e senza sorprese questa volta. Carina, so lovely every day and more Carina. But still you are a little girl who just doesn't care, who just doesn't know the sweetest game of love. So graceful, no child in the world can be so graceful. To hold you in my arms would be such heavenly bliss. Come here, little sweetheart, taste the lover's kiss. So lovely, so happy and Carina, you're so lovely. And when you smile, you look three times as lovely, for you're the star shining in the sky. Oh, Carina, Carina, you're my shining star, the dearest and sweetest bambina you are. A bell of the angel that flies so high above that I'm in love.
Nel cuore di Piccadilly, in piena season, la famosa stagione londinese che ebbe origine sotto il regno di Carlo II, monarca, umanista, cultore del teatro e della musica, fondatore di quella tradizione concertistica che ormai da 3 secoli assicura a Londra un primato assoluto. È questa l'ora in cui la folla della City si avvia verso i grandi teatri, ansiosa di ristorare lo spirito con le eccelse melodie dei suoi autori preferiti. Wee Willie Harris, per esempio, famoso per la sua perfetta eleganza anglosassone e per il suo stile severo e distaccato. A cousin to a chimpanzee. With a reeling and a rocking and swinging from a coconut tree. Honey, can't you see you bring out the monkey business in me? Rang a jangling king tong. I'm a lady to old King Kong. Honey, won't you say you're mine? With a honky talking monkey shy. When you hold my hand, I'm a prehistoric man. I go, I like a barrel of monkey, gonna have a gab of honeymoon. They go a reading and a preaching and a howling like a big baboon. Baby, I'll explode if you don't come and kiss me soon. Bananas and bring you coconuts too. We'll settle down in the nearest attitude. Rang a jang a linking tone. I'm related to old King Kong. Only won't you say you're mine? With a honky tonky monkey shot. When you hold my hand, I'm a prehistoric man. Bob Williams e il suo cane Louis, un numero eccezionale. Non si tratta infatti del solito attore cane, il che non sarebbe affatto eccezionale, ma di un cane attore. Osservatelo e attenti a non perdere nulla della sua diabolica intelligenza. Il cane più entusiasmante, più straordinario, il cane più in gamba che esista al mondo. E adesso ve lo presento. Are you ready, Louis? Louis, where are you, boy? Louis, where are you? Louis? Louis? Eccoti qui! Louis, you ready, boy? Stai fermo qui che prendi il tavolo e poi sotto al lavoro! Aspetti di buono! Louis, non ti muovere! Non ti muovere! Louis, you wait now! Non essere così ansioso, stai fermo! Aspetta che ti do il via, attenzione, pronti, go! Come on, Dynamite, vieni, come on, boy! Louis, ecco qui, bravo! Louis, come on! Forza, avanti, Sputnik, coraggio, ecco che ci sei quassù! Louis, come on!
Come on there, Sputnik. Come on, boy. Faster than look. Attenzione, sta quasi per scattarsi, prepara. Eccola che arriva proprio come una saetta. Lui, sono qui. Mi sta cercando. Lui, mi sei passato davanti, lui. Lui, I'm right here, boy. Lui, yeah. Mi ha visto adesso. Bravo, come on. Non troppo veloce. Piano con calma, non sprecare energia. Anzi, ti aiuto io a girarti, così. Adesso non devi far altro che rilassarti, my boy. Good boy. All right, now sit down, honey. Here we go. Well, adesso vi faccio vedere, qui fino a te. Lui, sit down, boy. In fondo è facilissimo insegnare un cane. Down, boy. Lui, down, boy. Here we go, honey. Sit down, boy. All the way. Tu lo sai fare. Now force yourself. Non troppo in fretta, se no ti stanchi. Oh, piano, piano. Ecco che bravo. Good now. Ora sei pronta per i più difficili. Ti stai concentrando? Here we go, pronto, salta! Oh, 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 good boy! Here we are! Quello era il tuo via. Come on, Luina, jump! Sta pensando? Salta ora, da bravo! Che fenomeno sei! Un po' più alto questa volta, eh? Louis, come on now, wait a minute. Wait. Ti aiuto io. All the way we go, yes we do. Ci sei, Louis. Adesso salta. Come on, Louis. Jump, honey. Now jump, boy. Ora tirati su. Pull, boy. Come on, Louis. Tira di più. Di più. Pull, Louis. Pull, boy. Pull, Louis. Forza che ci sei. Piano che ti aiuto, lasciati andare piano e sotto con le zampette. Good boy you are! Excellent. Guarda il tuo pubblico, that's it. Siediti e ripositi. Devi essere stanco ormai. Ora lo faccio star zitto e poi continuiamo. Louis, sit up high, boy. Questo gli piace a morire. Louis, baby. Come on, animal. Alza la testa. Louis. Non così in alto. Vuoi che ti aiuto ancora, angelo mio? Easy does it, honey. Lui, aiutami anche tu un poco. Coraggio, su! Hold it up that way. Lui, stai dritto un po' di più. Now you got her? Sta tentando di farlo? Eccolo che ci è riuscito! Good boy! Bravissimo, Luis! Ma ciò che attrae i cinesi assai di più è lo spettacolo dell'opera. La moderna opera cinese trae le sue origini da antiche leggende rievocate, oltre che da bravissimi attori, dal commento musicale, che è un mezzo di espressione efficace e preciso quanto la parola. La musica cinese, quella musica che giunge agli orecchi dei profani come un concerto di ferri vecchi, è qui comparsa con le prime memorie della civiltà. In Cina, se le parole esprimono i sentimenti, la musica li perpetua. Ecco la funzione della musica nel teatro cinese come parte integrante del dialogo, come regia scenica, come coro, ma soprattutto come elemento di interesse per questo pubblico carico d'anni e di cultura. Si sta rappresentando un dramma di gelosia. Una specie di dramma giallo che, avendo degli autentici cinesi per protagonisti, è quanto di più giallo si possa immaginare. Lei e lui stavano per sposarsi quando è arrivato un altro pretendente a campare diritti, diciamo, di prelazione sulla sposina.
Ma ecco che di pretendenti ne arriva un altro, anche lui sedotto e abbandonato. L'affare cinese si complica. Lei intanto si è messa a piangere, che è sempre la cosa più intelligente per una donna. Sì, ho fatto un piccolo sbaglio. Ho trascorso una notte romantica con qualcuno che non ricordo bene. E ora sono incinta. Il dramma scoppia in tutta la sua violenza. Uno dei tre pretendenti, accecato dall'ira, le tira un pugnale che le procura un acuto dolore, ovvero un'acuta doglia di parto. Ma ecco che avviene il miracolo. Stremata dalla fatica, la pallida fanciulla sussurra con un filo di voce: smettetela di litigare, guardate, di bambini ve ne ho fatti due. Ma ahimè, subito dopo, a conti fatti, si scopre che i conti non tornano. I bambini sono due, ma tre sono gli spasimanti. Il sottile errore di calcolo non poteva sfuggire a un popolo come il cinese, così ricco di tradizioni matematiche, per cui, anziché placarsi, la lite si riaccende più furibonda che mai. Guardate che nobile spettacolo. Ognuno dei tre fidanzati si batte senza esclusione di colpi e di parenti nel generoso tentativo di farsi riconoscere padre di almeno una delle due creature che una fanciulla troppo distratta e troppo fidanzata ha appena finito di mettere al mondo. Esattamente come accade da noi. Che ne direste di una seratina a Honolulu? Cosa ne pensereste di una fermatina nel paradiso delle Hawaii, dove le ragazze crescono a grappoli come le banane e dove le banane cascano a grappoli come le ragazze appena allunghi la mano per coglierne una? Guardate che fortuna! Siamo arrivati appena in tempo per assistere alla gran festa tradizionale di questo paese selvaggio e primitivo, il Luau. Il Luau è un rito spontaneo e pieno di fascino esotico che si svolge in un'atmosfera percorsa dal brivido dell'imprevisto e dell'avventura. Tutto può accadere qui da un momento all'altro, perfino l'arrivo degli operatori della televisione. Presenti alla festa anche alcuni bianchi. Si tratta di naufraghi, in genere americani, approdati su queste sponde verso la fine della settimana. Piatto forte del selvaggio banchetto, un giovane porco dalle carni intenerite grazie alle recenti radiazioni atomiche dell'atollo di Bikini. Le bevande provengono dalle perenni, fresche, purissime sorgenti della Coca-Cola. Oggi sparse un po' dappertutto, in questo paradiso perduto che gli americani, ahimè, hanno ritrovato. Thank you.
Ed eccoci ora davanti a uno spettacolo davvero unico al mondo. L'acquario delle balene di Marineland, a pochi chilometri da Los Angeles in California. Per quanto 8 balene di notevoli proporzioni rinchiuse in una piscina come pesci rossi in un vaso siano già di per sé stesse un fatto soprannaturale, c'è anche il miracolo. Le balene, questi grossi mammiferi, titolari di 5 tonnellate di carne e di appena mezzo chilo di cervello, sono addomesticate. E sapete cosa vuol dire addomesticare una balena? Vuol dire, pressa poco, insegnare a leggere a una triglia o ad andare in bicicletta a una sogliola. Che ci capita di mettere gli occhi sopra un pesce senza immaginarlo fritto oppure lesso con mezzo limone in bocca. È la prima volta che ci capita di pensare a un pesce come a un animale come tutti gli altri, capace di avere un'intelligenza e perfino dei sentimenti. Ma a nostro avviso, ancora più eccezionale di questi incredibili mammiferi è quest'altro mammifero,
l'uomo che li ha ammaestrati. Arrivati a New York, sull'isola di Manhattan, centro ideale di questa gigantesca arca di Noè che è l'America, foresta pietrificata di superbi monoliti, innalzati fino a sfiorare le rosse nuvole del tramonto. Fantastica città che riesce ad essere bellissima senza aver fatto mai nulla per diventarlo, tutta assorta nel suo immaginoso disegno di voler crescere, tutta perduta nel favoloso miraggio di prosperità senza limite, di felicità senza confine. Manhattan. Se di giorno il suo nome ci sgomenta come quello di una battaglia che noi da tempo abbiamo perduta, di notte si fa dolce, pigro, languido come una canzone. We'll have Manhattan, the Bronx and Staten Island too. It's lovely going through the zoo. It's very fancy on old Delancey Street, you know. The subway charms us so when balmy breezes blow to and fro. And tell me what street compares with Mott Street in July. Sweet push carts gently glide in. Toy made for a girl and boy. We'll turn Manhattan into an Isle of Joy. We'll go to Yonkers, where true love conquers in the wilds, and starve together, dear, in charge. Nelle vetrine delle sue strade immense l'America si specchia. Nella luce accecante delle sue insegne luminose l'America si riconosce. Se di giorno in America comanda la donna, di notte chi comanda è il neon. Guida spirituale dei nottambuli, codice stradale dei turisti, dittatore degli incerti, monarca assoluto dei provinciali. I suoi ordini piombano sui marciapiedi fitti e rapidi come saette. Entra nel mio bar. Bevi la mia birra, entra nel mio cinematografo, assaggia la mia pizza, oppure vieni a vedere il mio spettacolo. Bene, diamo diretta. Sono le Tiller, 20 ragazze, o meglio 20 cronometri, che hanno entusiasmato il mondo e che hanno idealizzato il balletto di varietà in un'opera d'arte. Thank you.
Broadway, regina di tutte le notti del mondo, con le sue 100.000 ingenue tentazioni, è stata definita inferno dei bianchi. Harlem, poco più a nord, è invece paradiso dei neri, un paradiso che i negri si conquistano giorno per giorno con il rito propiziatorio della danza, del canto, del jazz puro. L'angolo più segreto di questo paradiso è l'Apollo, dove i bianchi non entrano mai e dove un pubblico assetato di mistiche frenesie si riunisce per ascoltare i gospel songs, i canti ispirati ai versetti della Bibbia. In teatro c'è sempre un'infermiera di servizio pronta a intervenire nel caso di quelle crisi isteriche che qui sono all'ordine del giorno. Questo non è soltanto un teatro, è una chiesa. Il palcoscenico è un altare dove i cantanti, come sacerdoti, celebrano un rito che la platea segue rapita in un'estasi canora, nella comunione di un ritmo perfetto che tutti avvicina alla perfezione della divinità. One more thing to tell you. My God Almighty, I believe I'll tell you this. Tell me when you live right. When you get into my Father's house, you won't have to worry no more. You know what I'm going to do. Look here. Lord God, I'll take me a seat and I'll have you. Sitting right here, yeah. And then I'm going to get up. Get up, and what you going to tell him, son? Tell my son. I'll cry, oh, oh. Preghiera non è soltanto penitenza, non è l'umile sommessa richiesta di una grazia personale, è gioia, è trasporto, è grazia piena e collettiva, è amore. L'isterismo, versione clinica dello spasimo spirituale, è il quotidiano miracolo della fede.
Ed ora ecco i Nitwits nel loro pezzo forte. Si procede alle presentazioni. Errol Pickridge, George Keats, Michael Riris, Jonathan Gas Cucchiaroni, Perry Mambo, Archibald Rubirosa, Gustav Adolf Schubert, Roy Carampini e Anthony Gambino. Danza española. Thank you.
Questa è la notte di Hong Kong sulle coste della Cina. Nessun altro popolo della terra quanto il cinese, pur così indifferente alla morte, è innamorato della vita, delle sue dolcezze, dei suoi languidi ozi, della sua sapiente pigrizia, dei suoi piaceri proibiti, dei suoi spettacoli, dei suoi giochi. Questo malambo argentino, i Fraternity Brothers qui a New York per la televisione americana ci concedono un bis. Passion Flower. Passion Flower of my heart. Passion Flower of my dream. I hear your name. Can't you see? Do-wa-dee-wa-dee. We're meant for me. Passion flower of my heart.
passion flower, please be fair. Touch your lips. You care. Passion flower, take a chance. With me. Find romance. I hear your name. I plead, surrender to me. Cambiamo teatro per assistere a una veloce rassegna dei più applauditi numeri acrobatici e dei più straordinari giocolieri presenti oggi in America. Ecco intanto gli antipodisti Amin Brothers. E ora le prodezze di Rudy Cardenas. Dopo aver inventato lo striptease e dopo averlo insegnato all'Europa, oggi l'America è costretta a riconoscere che molte allieve europee hanno superato la maestra. Per cui non è raro che New York, dopo aver largamente esportato spogliarelli nei primi anni del dopoguerra, si trovi costretta, per soddisfare le richieste del suo pubblico sempre più esigente e sempre meno americano, a importarne grossi stock dalla Francia, dall'Inghilterra e perfino dalla Germania. La bellissima Dodò, per esempio, che qui vedete dar palesi segni di dolore per la sua recente vedovanza, viene da Amburgo. D'altronde ciò rientra nella logica delle cose. Uscita dalla guerra con le ossa rotte, costretta per lunghi anni ad importare tutto dall'America, oggi la vecchia Europa si è ripresa e ricomincia ad esportare quello che può. La Germania, per esempio, esporta vedove.
rock and rock to me. Eppure qui a Broadway, in questo scintillante giardino di moderni supplizi, in questo grande paese amministrato da mille cervelli elettronici, non è sempre vero che tutto sia nuovo di zecca. Perfino a New York, la città più irrequieta, più convulsa d'America, regno incontrastato del cardiopalma e dell'infarto, qualche volta il tempo si è fermato. E non per pigrizia o per dimenticanza, ma per una precisa, insospettata volontà di fermarlo. Le Bowery Follies, per esempio, in piena Manhattan, sono il cuore imbalsamato della vecchia New York 1890, intatta nelle sue cose di allora, nella sua atmosfera di allora, nei suoi clienti di allora e perfino, guardatele, nelle sue vedette di allora. Questo paese che guarda con fastidio e sospetto ogni cosa vecchia, smessa, superata, conserva gelosamente tutto ciò di cui ha deciso di sbarazzarsi e lo ammonticchia qui, con cura affettuosa. Questo forse è l'unico vero antiquariato d'America. Oh, hello my baby, hello my honey, hello my ragtime guy. Send me a kiss by wire, baby, my heart's on fire. If you refuse me, honey, you lose me. You'll be left alone, baby, telephone and say that I'm your all. Oh, hello my baby, hello my honey, hello my ragtime guy. Anche qui, come in quasi tutti i locali d'America, più donne che uomini. In questo grande paese dove le mogli sopravvivono a dozzine di mariti, le donne, eterne vedove, eterne madri, eterne spose, eterne fidanzate, non passano mai, diciamo, di cottura. Quando finisce il mito passeggero della donna sexy, comincia quello della mamma, dove la femmina, ormai compiuta la sua lunga e faticosa missione erotica, entra finalmente in pensione. Osservatele queste mamas, antiche stelle del varietà che un giorno rallegrarono le truppe della guerra di secessione. Riescono ancora a trasmettere al pubblico un'impressione di riposo, di caldo e di vacanza insieme legittima e licenziosa. Guardate Dora Pelletier, la storica soubrette che stasera sta festeggiando il 30° anniversario del suo 60° compleanno. Esattamente come avviene per Marlene Dietrich o per Gloria Swanson, la sua apparizione corrisponde a un vero sentimento di nostalgia, di puro e affettuoso nazionalismo. Queste fantastiche comete che ci vengono incontro in processione si spengono all'alba, quando ai margini di quest'oasi di luce appare il desolato deserto della California. In esso, di giorno, Las Vegas si mimetizza, svanisce, si cancella. Perché di giorno questa città sarebbe la squallida allegoria di un peccato di gola. Give me a set of blue, George. Did you get my chips? Nation members around the table, here we go. Qui il gioco è assordante. È il gioco senza speranza di chi, sicuro di perdere, non riesce a sfuggire alla forza misteriosa che lo spinge verso il tappeto verde.
verso le avide slot machine, verso la roulette che qui, avendo due zeri, è addirittura invincibile. Il gioco qui, in pieno Far West, è un'eredità degli antichi pionieri, una malattia che l'America porta ancora nel sangue. Se giocare è una tradizione, perdere è la regola del gioco. Nella più fastosa città degli Stati Uniti, gli alberghi dalle grandi ola di vite a bische, aperte 24 ore su 24, offrono a buon mercato spettacoli tra i più costosi del mondo, nella serena certezza che il denaro, prima o poi, uscirà dalle tasche dei turisti per entrare in quelle dei biscazzieri. Se a prima vista può sembrare di averla a buon mercato, ogni cosa si paga qui 100 volte di più del suo valore. Anche la possibilità di incontrare, mescolati tra il pubblico, personaggi famosi e celebrità dello schermo. Guardate Dean Martin, per esempio, all'ingresso di questo teatro. E state pur certi che anche lui, come tutti qui, il biglietto lo ha pagato salato. Lo spettacolo continua perfino sulla strada principale della città. Il programma all'aperto è affidato alle Ritmette, reclutate fra le più giovani allieve delle scuole del Nevada, che desiderano mantenersi agli studi senza ricorrere alla famiglia. La loro fresca e ingenua parata ha lo scopo di attirare verso le bische un numero sempre maggiore di clienti, perché in questa città anche gli angeli sono al servizio del demone del gioco. Yeah.
Il gioco prosegue senza un istante di respiro. È il gioco delle slot machine. Ce ne sono a migliaia, sparse per tutta la città. Per le strade, all'aeroporto, in farmacia, nelle toilette, alla polizia, in prigione. L'uomo introduce una moneta e rimane inchiodato a una leva di ferro, proprio come un meccanico al suo arnese di lavoro. Dovunque sferragliano centinaia di macchine azionate da un esercito di lavoratori del gioco, immersi in un grave e attento silenzio. Più che la capitale dell'ozio e del divertimento, qui la città ha l'aspetto di un'immensa officina. Ma ahimè, tutto il mondo è paese. Guardate cosa succede a Tokyo, dove il rumore di queste macchine calcolatrici dell'umana debolezza continua ininterrotto per tutte le ore del giorno e della notte. Perché tutto i giapponesi possono perdere al gioco, tranne la pazienza. Guardate, tutto ciò che si vende qui è un miracolo di pazienza. Siamo nella via centrale del grande mercato cittadino, dove ogni prodotto è il frutto di un'esperienza millenaria, dove spesso un minuscolo soprammobile ha consumato da solo tutta la vita di un artigiano. Entriamo ora in una casa delle geishe, l'ossessione delle quali turbò i nostri sogni negli anni dell'infanzia, quando centinaia di impalpabili geishe, misteriose e sapienti, ci fecero struggere di licenziosa fantasia. Per dire la verità, noi dalle geishe ci aspettavamo qualche emozione, diciamo, più viva. E invece, proprio ora, apprendiamo con profonda amarezza che la parola geisha, in giapponese, significa ragazza versata nelle arti. Ma guarda un po', noi credevamo che geisha volesse dire un'altra cosa, e forse lo credeva anche questo turista americano. Guardate che faccia allegra. Coraggio, bevici su. Eccole qua le geishe che dicevamo noi. Siamo all'Ape Regina, il cabaret più elegante e più famoso di Tokyo. Qui il fatto che geisha voglia dire ragazza versata nelle arti, anziché spaventarci, ci riempie il cuore di magnifiche prospettive.
un sogno rivederti, accarezzarti. Tra le tue mani, fra le mani stringere ancora. Il mio mondo, tutto il mondo sei per me. A nessuno voglio bene come a te. Ogni giorno, ogni istante, dolcemente desidero, come prima, più di prima, t'amerò. Mentre alla vera geisha, colta, raffinata, intelligente, è affidato il compito di sollecitare nell'ospite i piaceri dello spirito, alla geisha moderna, spregiudicata, liberale, occidentaleggiante, è affidato il compito di sollecitare nel turista altri piaceri di più facile accesso. Il Giappone non vuole rinunciare alla tradizione, ma non vuole rinunciare neppure al turismo. Tutto il mondo è per me, a nessuno voglio bene come a te. Ogni giorno, ogni istante, dolcemente desidero, come prima, più di prima t'amerò. Come prima, più di prima, t'amerò. girando intorno al mondo come su una giostra, siamo tornati a Parigi, a due passi da casa. E intanto il girotondo rallenta, proprio come fanno le giostre quando il giro sta per finire e i ragazzi non vogliono saperne di scendere dai loro cavalli di cartapesta. Ma intanto siamo ancora in tempo per assistere all'ultimo spettacolo del Lido, la danza dell'amore dei primitivi brasiliani, la macumba. Ooh.
Ba-ba-ba-do-ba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 -
All'Elysée Montmartre, la notte di Parigi ci riserva un'emozione che forse è la più forte di tutte. Signori, stiamo assistendo al più selvaggio, al più violento, al più drammatico incontro di lotta libera a coppie condotto al di fuori d'ogni regola umana dai quattro più potenti campioni del mondo. La maschera rossa, al secolo Jean Labat, Inca peruano, quello con le mutandine di leopardo che sembra che stia per avere la meglio sul suo disgraziato avversario, il potente Jackie Corn che ben presto darà clamorosi segni d'una sorprendente ripresa e infine il perfido Sherry Bibi che se la prende sempre con chi è in disgrazia. Ma vedrete che quanto prima verrà anche il suo turno. Intanto la rivincita di Jackie Corn è cominciata. Sherry Bibi si fa sotto in aiuto del suo compagno, brutale e solido come un toro, mosso da un solo istinto bestiale, quello di distruggere l'avversario. Sembra che stia per avere la meglio e che voglia approfittarne per spezzare a calci le braccia e le costole di Jackie Corn. Thank you.
che Jackie Corne parte alla riscossa. Ma è un fuoco di paglia. Il bruto, eccitato dalla vittoria ormai vicina, infierisce sulla sua vittima. Jackie Corne sembra chiedere rifugio tra le braccia del pubblico. Ecco che il malvagio Inca peruano, alleato del bruto Sherry BB, cerca di contribuire al colpo di grazia. Perché vi ricordiamo che la partita è a 4. Sherry BB e Inca peruano contro Jackie Corne e Jolaba, la maschera rossa. Ed ecco infatti che quando per il povero e valoroso Jackie Corne non c'è ormai più speranza, la maschera rossa entra in azione. Sembra proprio che per il bruto sia arrivata l'ora della resa dei conti, ma poiché per regolamento basta che un concorrente riesca a toccare il suo alleato per essere sostituito nella lotta, il malvagio Inca peruano entra nella mischia. Ma c'è poco da fare contro la maschera rossa. Questi per lui sono soltanto scherzi da bambini che riescono a ottenere un solo risultato, quello di farlo arrabbiare ancora di più. Mischia degenera e coinvolge anche l'arbitro. Privo di ogni senso sportivo, il bruto Sherry BB si lancia contro la maschera rossa con la furia di un rinoceronte. Ma proprio come il rinoceronte è sconfitto dallo stile, dall'intelligenza, dalla prontezza di riflessi dell'avversario. L'incontro sembra ormai finito con la vittoria della maschera rossa e del suo alleato Jackie Corne per abbandono del campo della coppia avversaria. Ma il pubblico non vuole saperne. Il pubblico del catch detesta le vigliaccherie e vuol costringere i fuggitivi a risalire sul ring. Intanto l'arbitro, temendo l'eccitazione del pubblico e nella fretta di porre fine all'incontro, tenta di dichiarare match pari. Ma la folla, anziché placarsi, si eccita, vuole giustizia, vuole che siano i migliori ad avere partita vinta. Così la maschera rossa e Jackie Corne, a furor di popolo, vengono dichiarati vincitori! E il match finisce con il loro trionfo. Finché la notte, quest'ultimo scorcio della nostra notte eccezionale e meravigliosa ce lo permette, torniamo alle nostre consuete immagini di grazia e di gentilezza. Rafa Tamporel, la bellissima, la languida, la pigra Rafa Tamporel, che ha fatto impazzire Parigi di desiderio, si spoglia in un'atmosfera tropicale. Godiamoci serenamente lo spettacolo e cerchiamo di non pensare che, ahimè, tra poco, dovremo spogliarci anche noi. Ma per andare a letto.
guardate il cielo di Londra. È già livido. L'alba è vicina. Al ritmo zoppicante della loro canzone, gli ultimi nottambuli del Lambeth Walk, curvi sotto i loro vestiti cosparsi di 30 o 40 kg di bottoni, già battono a malincuore la via della ritirata. Mentre pieni di baldanzosa energia avanzano invece i soldati dell'esercito della salvezza, eroici bersaglieri della virtù che tentano un disperato colpo di mano contro gli ultimi peccatori. Sin is a creation of the Lord, who reigns on earth and in heaven. Surely not. Sin is exclusive of the devil. Well, just because you're pretty, I don't think you're mighty wise. You tell me that you love me when you roll those big brown eyes. Maybe the sacrifice of our Lord Jesus Christ was in vain. Surely not. Our Lord Jesus Christ is present among us. You last week, your eyes were turning black. Go find the guy that'll beat you up. Ask him to take you back. Don't roll no bloodshot out of me. I can tell that you've been out on a spree. May he be praised in heaven and his will be done on earth. Hallelujah. Amen. Playing at your time when you know that you've been crying. Don't roll no bloodshot out of me. Well, I used to say, Mama, to make you look real sweet. I wanted to be proud of you when we walk down the street. Don't ask me to dress you up in satin or in silk. Your eyes are like two cherries and a glass of buttermilk. Don't roll no bloodshot out of me. That you've been out on the spree. Well, it's plain that you're lying when you know that you've been crying. Don't roll no bloodshot out of me. Let's go now. In a circus, you'd make a real fine clown. Your eyes look like a roll rat. I'm scared to smell your breath. You better shut them peepers before you bleed to death. Don't roll those bloodshot out of me. I've been told that you've been out on a spree. What's plain that you're lying when you know that you've been crying? Don't roll those bloodshot out of me. Parigi lo chiamano Bateau Mouche, battello mosca, perché è noioso e impertinente, proprio come una mosca. Va su e giù per la Senna in cerca di coppie di innamorati da sorprendere sul più bello con un fascio di luce. Pare che lo spettacolo diverta molto questi notturni navigatori. A noi invece riempie il cuore di malinconia, perché per noi il Bateau Mouche, con il suo fascio di luce impertinente, è un po' l'allegoria del primo raggio di sole che da un momento all'altro ci sorprenderà alle spalle. Perché questa è l'ora del congedo. Ma è un congedo sereno, pieno di speranza.
Qui, sul limite estremo della notte, il bacio non è un addio, è una promessa, è un tacito appuntamento, è la certezza di ritrovarsi. Chi bacia una donna a quest'ora, bacia la notte. Bacia questa notte meravigliosa che, all'incrocio con l'alba, indugia più che può. Indugia, indugia e poi svanisce nella verde luce della speranza. Perché la notte, questa bellissima notte, è la nostra amante fedele e puntuale. Dormirà tutto il giorno e poi, fresca come una rosa, sta ad attenderci qui quando scende la sera.